Dove siete, partigià di tutte le valli, Tarzan, Riccio, Sparviero, Saetta, Ulisse. Molti dormono in tombe decorose, chi resta ha i capelli bianchi e racconta ai figli dei loro figli, come al tempo remoto delle certezze hanno rotto l'assedio dei tedeschi, là dove adesso sale la seggiovia. Alcuni comprano e vendono terreni, altri rosicchiano la pensione all'Inps, o si raggrinsano negli enti statali, in piedi vecchi, per noi non c'è congedo. Ritroviamoci, torniamo in montagna, lenti, ansanti, con ginocchia legale, con molti inverni sul filo della schiena. Il pendio del sentiero ci sarà duro, duro il giaciglio, duro il pane, ci guarderemo senza riconoscerci, diffidenti l'uno dell'altro, queruli, ombrosi. Come allora staremo di sentinella, perché non ci sorprende al nemico. Quale nemico? Ognuno è nemico di ognuno, spaccato dalla sua propria frontiera, la mano destra, nemica della sinistra. In piedi vecchi, nemici di voi stessi, la nostra guerra non è mai finita.